troviamo a nord dell'abitato di Erbezzo, verso il territorio delle Malghe, alle pendici del Monte Scriccio, uno dei monti di rilievi più alti di questo territorio. Siamo sul percorso della transumanza, l'antica strada che percorrevano le mandrie per salire dalle pianure e dalle stalle del nostro territorio verso le Malghe d'Alpeggio nel mese di giugno e rientrare nel mese di settembre, fine settembre, primi di ottobre. Questo è un antico percorso che era un tempo utilizzato anche come strada di collegamento e che adesso viene utilizzato per lo più a fini turistici, per gli escursionisti che vogliono godere di questo territorio addentrandosi negli angoli più significativi di questa nostra montagna. Effettuati vari interventi di recupero di questi percorsi, uno dei quali è proprio quello dove ci troviamo attualmente, che è stato finanziato con i fondi del GAIL Baldo Lessinia e consiste sostanzialmente nel recupero dei muretti a secco che delimitano il percorso e le malghe che sono contermini. È stato un lavoro molto curato, un lavoro di ripristino senza l'uso di malta, senza l'uso di cemento, ma solamente di riposizionamento dei sassi che erano stati scavati e ritrovati proprio in questo territorio, quindi sono un tutt'uno con questa realtà, con questa natura. Questo intervento, come gli altri che abbiamo realizzato grazie al finanziamento del GAIL Baldo Lessinia, è stata un'esperienza estremamente positiva di collaborazione fra gli enti, di concertazione degli interventi, di condivisione degli obiettivi. Fra l'altro anche nell'ambito proprio dell'espletamento della pratica burocratica che generalmente crea delle problematiche, come ben noto, non abbiamo avuto particolari momenti di stallo, pertanto abbiamo potuto proseguire grazie appunto a questa stretta collaborazione fra le strutture tecniche ed amministrative del Comune e del GAIL Baldo Lessinia, chiudendo in tempi molto brevi quelli che sono stati gli interventi programmati. Ringraziamo anche AVEPA quale strumento tecnico di controllo degli interventi effettuati per la puntualità con cui ha eseguito e svolto il proprio compito. Un ringraziamento conclusivo al GAIL Baldo Lessinia per la collaborazione e per i fondi messi a disposizione, ed un invito a tutti a frequentare questi posti e a venirci a trovare ad Erbezzo sulla antica via della transumanza.